Grazie, grazie, grazie. Ho visto qualcuno che si alzava da Hong Kong. Qui succede qualcosa, Simo? Ogni tanto vado e vengo dal palco, non so come mai. Tutto insieme, guarda. Ok? Quello, che è lento. Saludarei tu. Che è successo? E non mi sento più dai monitor. Voi vi sentite? Stai sfondato, dai. Buona memoria, vai, tranquilli. Il prossimo seguito è la ConRite. Oltre a Slema, oltre a Slema! Fatemi la monitor, poi, perché... Bella! Riccardo, io la sua mano, la tassiere! Sto portando la mia mano! Oh, oh, oh Oh, oh, oh Oh, oh I won't find a hot pipe I'm calling you from the battlefield And as I take my last breath I come to the night just to live For the combs far down by the grave The king was laid With a pounding heart in his chest With him worthy to rise With a batter's pie And ride to the engine Holes Of the I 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 Ehi! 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 Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti